L'immrunire di Giovanni Pascoli. Cielo e terra dicono qualcosa, l'uno all'altro nella dolce sera, una stella nell'aria di rosa, un lumino nell'oscurità. I terreni parlano ai celesti, quando o terra ridiventi nera, quando sembra che l'ora s'arresti, nell'attesa di ciò che sarà. Tre pianeti sull'azzurro gorgo, tre finestre lungo il fiume oscuro, sette case nel tacito borgo, sette pleiadi un poco più su. Case nere, bianche gallinelle, case sparse, Sirio, Algol, Arturo, una stella o un gruppo di stelle per ogni uomo, per ogni tribù. Quelle case sono ognuno un mondo, con la fiamma dentro che traspare, e c'è dentro un tumulto giocondo, che non so da due passi di là. E tra i mondi, come un grigio velo, erra il fumo d'ogni focolare, la Via Lattea s'esala nel cielo per la tremula serenità. Si tratta di una poesia pubblicata per la prima volta nel 1906 con il titolo La Sera, successivamente inserita nella raccolta I Canti di Castelvecchio con il titolo Imbrunire, che per definizione vuol dire diventare scuro, più specifico del cielo o dell'aria dopo il tramonto. Analizziamo la sua metrica. È composta da sei quartine di decasillabi con rima alternata. I primi due decasillabi sono meno fluidi per quanto riguarda gli accenti, mentre gli altri hanno un ritmo più cadenzato. Tutti gli ultimi versi della strofa sono tronchi. Ciò conferisce alla poesia una musicalità tale da renderla molto simile a una filastrocca. Le strofe si legano tra loro con la rima del secondo verso e la tronca dell'ultimo, creando uno schema AB-AC di BDC. Troviamo inoltre diverse figure retoriche. Nel primo verso, cielo e terra dicono qualcosa, una personificazione, e anche nel sesto verso con O terra. Diverse anafore. Nel sesto e nel settimo verso la ripetizione di quando, nel nono e nel decimo la ripetizione di tre, nell'undicesimo e nel dodicesimo la ripetizione di sette, nel tredicesimo e nel quattordicesimo la ripetizione di case. Una metafora al diciassettesimo, quelle case sono ognuno un mondo, e per finire una sinestesia nell'ultimo verso, tremula serenità. Analizziamo ora il contenuto e facciamo una breve parafrasi. In questa poesia anche la terra fa parte del cielo. Non vi è infatti opposizione fra l'infinitamente grande e l'infinitamente piccolo. Il poeta cerca di rappresentare quel legame implicito che esiste tra terra e cielo, e non di descrivere l'uno e l'altro come due cose diverse o addirittura opposte. Pascoli, grazie all'animo da fanciullo, ingrandisce ciò che è piccolo, umile e quotidiano e lo affianca agli spazi infiniti e cosmici dell'universo. All'interno di questa poesia ci troviamo nella situazione propria dei lunghi crepuscoli estivi, in cui si attende la notte con il suo mistero. Nella prima quartina, cielo e terra iniziano a colloquiare durante il tramonto. Il primo apparire di una stella nel cielo viene paragonato all'accendersi di una prima luce nel borgo. Questa situazione è rappresentata con molta semplicità, quasi con l'ingenuità stupita di un fanciullo. Nella seconda quartina, il colloquio fra celesti e terreni continua. Ma c'è da specificare che è tutto di fantasia, o meglio è un'analogia. Sta arrivando la sera e la terra quasi scompare nell'attesa della notte e nel primo buio, mentre si illumina il cielo e iniziano a comparire le prime stelle. Quest'ultime, circondando la terra, le donano un senso d'appartenenza al cielo. Nel nono verso, azzurro gorgo, sta a simboleggiare appunto il cielo. Stellato, che è visto come un gorgo o vortice dei mondi, quasi un abisso per chi lo contempla dalla terra. Ai tre pianeti corrispondono tre finestre del borgo, illuminate. L'infinità della notte diventa quindi una sorta di paese celeste. Dal verso 11 al 15, quindi nella parte centrale del testo, continuano le corrispondenze cielo-terra. Nel borgo silenzioso vi sono sette case, a cui sembrano corrispondere nel cielo le sette stelle delle Pleiadi. Il parallelo continua anche nei versi che seguono con le case nere che corrispondono alle bianche gallinelle, ossia Sirio, Algol e Arturo, rispettivamente della costellazione del cane, di Perseo e di Bote. Dal verso 17 al 20, questa corrispondenza e il paragone fra le case e le stelle fa progressivamente venire a meno la distinzione tra terra e cielo. Il Pascoli parla anche della vita domestica chiusa in ciascuna casa, felice e serena perché protette dalle minacce del mondo esterno. Ritroviamo quindi il tema pascoliano ricorrente del nido, della protezione della casa e della famiglia. Nella quartina finale,
Il poeta suggerisce la possibilità di un'analoga forma di vita, tranquilla e rassicurante anche nell'immensità del cielo notturno. Tramite l'immagine del fumo dei focolari, mette a confronto terra e cielo, prendendo in considerazione il velo di luce che si crea intorno alle stelle e collegando così due mondi, terreno e celeste. Come mio commento personale, ho trovato molto profondo e interessante il paragone tra l'infinito e l'ignoto dell'universo, con invece la monotonia e la familiarità della casa e dell'ambiente conviviale. Possono infatti sembrare due mondi opposti, invece con gli occhi del fanciullo interiore, Pascoli è riuscito a farli diventare un tutt'uno, collegati l'uno con l'altro e per certi aspetti molto simili.